Ma amore, mi hai comprato il cucciolo di lebrero? Si, si, bello mi è piaciuto La storia del pesce è vera, è vera Ma è che mi invento una storia così di me? Ma dai, calmo Ti concedo un'ultima possibilità, è ultima! Non mi posso mettere anche a fare il ladro Ciao Zeus Non mi beccano, io sparisco Quante sono queste? Oddio il mio pesciolino sa contare